Benvenuti o bentornati sul canale, io sono Michael e sì, sono a Siviglia. Mi trovo ancora una volta in Spagna perché devo andare a trovare il mio amico Davide a Barcellona. Però potevo prendere un volo diretto? Se avete visto la serie 4 città in 96 ore sapete già che mi piace complicarmi la vita. Se non l'avete vista vi lascio qui in alto il link del primo video. Nelle prossime 72 ore l'obiettivo è quello di visitare 3 delle principali città dell'Andalusia e della Spagna. La to-do list che cercherò di completare oggi sarà vedere almeno i principali monumenti, assaggiare almeno un piatto tipico, bere il tinto de verano, che più tardi vi dirò cos'è, e infine visitare il famoso quartiere Triana. Prima però ho bisogno di mettere subito qualcosa nello stomaco, se no non riesco a concentrarmi, quindi andiamo nel locale che mi hanno consigliato in ostello, che è qui vicino. Dovrebbero fare brunch e colazioni salate. Iniziamo questa esplorazione da Plaza de Pilatos, che custodisce uno dei palazzi più storici di Siviglia. Dall'esterno purtroppo non rende, andrebbe visitato e scoperto all'interno, però non abbiamo abbastanza tempo. Il prezzo per visitarlo è di 12 euro comunque, se vi interessa. Wow, questi alberi sono enormi. Tutto il centro storico caratterizzato da stradine con marciapiedi strettissimi, piccole piazzette come questa che sbucano ogni tanto e un sacco di edifici vecchi e chiese bellissime come questa qui. Wow, ma questa cos'è? Questa piazza è assurda, bellissima. È evidente che sia uno dei posti più turistici di tutta la città, però è incredibile questo posto, veramente è bellissimo. Poi di tanto in tanto sbucano questi edifici particolarissimi. Ciao Ale! Siamo a fine maggio e la temperatura è perfetta. Pensavo di trovare caldo, ma in realtà si sta benissimo. Mamma mia, ma che caldo fa! Ok, siamo arrivati a un altro dei punti più iconici di Siviglia, ovvero Plaza del Toros. E vi dirò, non mi dispiacerebbe vederla all'interno. Una cosa che ci tengo a dire è che non sono né contro né a favore di quello che avviene qui dentro. Ho imparato a viaggiare accettando, non criticando le cose che vedo, le usanze e la cultura dei paesi che visito. In ogni caso è un posto che va visto. Bello. Wow, anche i gabinetti sono brandizzati. Bene, proseguiamo anche perché ho una to-do list da completare e sono un po' indietro. Mi piace un sacco sta zona, proprio di fronte a Plaza del Toros c'è il fiume di Siviglia, che non ricordo più il nome, e hanno creato tutto questo lungo fiume, un sacco di palme lì in fondo, verde, gente che fa sport, una bella zona. Cosa è successo a questo cassonetto? E come per magia ci ritroviamo a Skopje. Con la differenza che qui è ben tenuto e si paga anche un biglietto per salirci a bordo. Questo edificio qui, a parte che è spettacolare, dovrebbe essere un archivio, ecco, Archivio General de Indianas, Archivio Generale degli Indiani d'America, palazzo storico, bellissimo. E c'è anche un mercatino qui vicino. E proprio qui dietro c'è Plaza del Triunfo, bellissima anche questa. Direi che dopo Plaza del Triunfo possiamo iniziare a depennare qualcosa dalla lista. Adesso da qui dobbiamo fare un po' di strada per arrivare a Plaza de Spagna. Mettiamoci un po' all'ombra perché fa caldissimo. C'è gente con l'ombrello. No, prima mi sbagliavo. È adesso che possiamo depennare qualcosa dalla lista. Questa è la piazza più bella di Siviglia. Wow. Wow. Su questa parete qui sono raffigurate tutte, o quasi credo, le città spagnole. Alicante.
Credo che lì stiano facendo uno spettacolo di flamenco. Andiamoci subito. Non me ne sono ancora reso conto, ma ho percorso quasi 10 km e non ho ancora mangiato, quindi prima di andare al quartiere Triana cerchiamo qualcosa da mangiare adesso per davvero. E con due buonissime tapas, un pincitos e una patatas bravas. Ah, c'era anche l'uomo di qualcosa, non so come si chiama. Possiamo depennare anche questa dalla lista e credo anche di aver beccato uno dei posti migliori che potessi beccare. Ero l'unico turista, tutta gente del posto, un posto un po' retro però buonissimo. Consigliato Bar Salomon, vi lascio lo screen qui sopra. Comunque mi restano solo due cose da fare: assaggiare il tinto de verano, che non vi ho detto cos'è, è sostanzialmente un drink a base di vino e succo di limone, tipico di Siviglia. E seconda cosa, vedere il quartiere più storico della città. Se non sbaglio il quartiere Triana dovrebbe essere proprio qui dietro e credo si entri proprio dal mercato. Credo stiano per chiudere qui il mercato, vediamo da dove si arriva al quartiere. Wow. Devo ammettere di essere rimasto un po' deluso dal quartiere Triana, mi aspettavo molto di più, ma forse ho sbagliato io, anche se vi devo dire che in realtà io avevo prenotato un free walking tour con Civitatis, anzi due ne avevo prenotati, entrambi per scoprire di più sul quartiere Triana, ma Civitatis non so per quale motivo me li ha annullati. Adesso ci consoleremo con un tinto de verano. Wow, non pensavo che un drink così semplice potesse essere così buono. Dopo questo Tito de Verano io sono cotto, anche perché ho camminato tantissimo e il caldo ha fatto il resto. Beh, che dire, cosa ve ne pare di Siviglia? Scrivetelo qui sotto nei commenti. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale, perché settimana prossima saremo nella seconda delle 3 città spagnole in 72 ore. Ciao! We are gonna do paella, but with the chickens.